Non fare che la tua passione ti distrugga la vita. Non trasformare un viaggio in auto in una tragedia. Vai in bici. Guida la tua auto. Con rispetto. Per gli altri. Per te stesso. Un po' di pazienza. Di attenzione. La vita. La tua. Quella degli altri. È la cosa più importante. È un fatto di civiltà. Di educazione. La strada non è di uno. È di tutti. Motore. Pedali. Insieme sulla strada. Si può. Ricorda. Insieme sulla strada. Si può.